Ciao a tutti e ben ritrovati. Oggi faccio vedere un dispositivo, un ausilio, atto a ingrandire cose molto piccole, in particolare per aiutare le persone che hanno problemi di vista a ingrandire documenti, riviste o ogni cosa da leggere in modo da facilitarne la lettura. Diciamo che è una cosa molto semplice perché è stato fatto con materiali facilmente reperibili, in particolare io ho usato il Lego e che poi ho verniciato e come ingranditore usiamo un normale telefono Android al quale poi ho realizzato un'app molto semplice da utilizzare che a breve spiegherò. Quindi cosa serve per realizzare questo progetto? Una colla per la plastica, il Bostik o similari, delle parti di Lego che io ho recuperato da parti che avevo in casa dismesse, Lego di quando avevo i figli piccoli, ed è tornato buono perché così facendo ho potuto capire esattamente qual era la distanza corretta da tenere dal cellulare al foglio dove si deve praticamente leggere. Allora, per incollare, come da istruzioni tutte le colle del genere, il Bostik si mette su due parti, sulle due parti da incollare, si lascia asciugare per qualche minuto, 3-4 minuti, e poi si prende e diciamo, con un po' di forza si pressa le due parti e così si avrà una buona tenuta. Ecco, dicevo perché ho usato il Lego, appunto per questo motivo che accennavo prima, perché così ho potuto capire esattamente qual è la distanza tra il punto focale del telefono, della lente della camera del telefono e il punto del foglio dal quale si deve leggere. In figura vedete diciamo, nel filmato il risultato finale, però prima di arrivare a questo punto ho fatto diverse prove fino a capire quale fosse la distanza giusta. Avrei potuto realizzarlo anche con altri materiali, magari con il legno o con l'alluminio, magari, però mi veniva una cosa un po' troppo complessa da fare. Avevo lì il Lego a portata di mano che una volta fissato con la colla fa una presa eccezionale e diventa un blocco unico che in pratica non è veramente difficile da separare. Poi ho messo anche dei pezzi di rinforzo centrali in modo da farlo da irrigidire la struttura e infine ho usato la colla a caldo per le parti sotto più problematiche. Comunque diciamo questo è un esempio di una forma, non è detto che dovete farlo esattamente in questo modo, anche perché dipende molto dal tipo di telefono che avete, dalla dimensione. Ah, potete anche comunque non usare telefoni, usare magari un piccolo tablet in modo da avere uno schermo ancora maggiore. Sono tante le alternative. Io adesso sto dando solamente un esempio di come ho fatto io. Ecco, una volta che ho finito la struttura, dovevo capire come ancorare il telefono in modo che non si muovesse durante diciamo, lo spostamento del supporto e sono ricorso a praticamente la spugna adesiva, quella che si usa in genere per evitare le infiltrazioni d'aria dalle finestre, dagli stipiti, eccetera, eccetera. Ne avevo in casa un po' di questo tipo che avevo forse acquistato a qualche Panda Store da qualche cinese, è tornata buona e qui in figura vedete appunto come l'ho applicata. Alla fine il risultato che ho ottenuto non è stato affatto male, l'ho fatto provare a una mia parente che appunto necessitava di questa cosa e mi ha detto che si è trovata molto bene.
Però poiché alla fine la struttura ok è venuta bene ma non mi piaceva di tutti questi colori, creava un po' di disuniformità, allora già che c'ero ho detto, avevo 10 minuti a mia disposizione, gli ho dato una verniciata con un colore nero che avevo lì. Era un nero lucido, andrebbe meglio un nero opaco perché evita riflessi, però anche questo comunque può andare bene. Poi naturalmente, come dicevo prima, dopo che l'ho verniciato, gli ho attaccato nuovamente la spugna, perché quella che avevo messo in precedenza l'avevo rimossa e naturalmente rimuovendola si rompe, quindi ne ho messa di nuova. Ecco, questa è la struttura finita, come vedete verniciata di nero ha anche un aspetto più quasi professionale, diciamo. Adesso la cosa importante è utilizzare l'app. Per le app ne esistono veramente un'infinità. Ho visto su Google Play e come ingranditore ce ne sono veramente tante. Però secondo me la maggior parte di quelli che ci sono, chi le ha progettate ha sbagliato il concetto di principio, nel senso che se io faccio un'app per ingrandire significa che è destinata a persone che magari fanno anche un po' di fatica con la vista, quindi non puoi fare un'app per ingrandire e poi mettere dei tasti di funzione piccolissimi, perché poi dopo le persone non le vedono e alla fine non la usano. Allora, visto che ho una certa esperienza nella realizzazione di app, ho deciso di farne una molto semplice con solamente poche funzioni, l'essenziale, insomma. Quindi quali sono queste poche funzioni? Semplicemente ho fatto in modo che quando l'app parte è già impostata sullo schermo ingranditore, quindi si può già utilizzare così. Però se si clicca in qualsiasi punto dello schermo appaiono questi grossi bottoni in cui uno è il più per aumentare il fattore di ingrandimento, il meno per diminuirlo, poi si ha semplicemente il bottone del flash che attiva la luce della fotocamera in modo che in condizioni di scarsa visibilità si riesce a avere diciamo una nitidezza maggiore e poi semplicemente il pulsante per uscire dalla app. Oltre a questo, nel momento in cui vengono schiacciati i bottoni c'è un feedback sonoro e quindi la persona che magari ha problemi di vista riesce anche a percepire l'aumento dello zoom, la diminuzione o un'altra funzione dal suono stesso. Ecco, questo è quanto e appunto, come vi dicevo, è stato provato da una persona che aveva un po' di problemi di vista, mi ha dato un parere molto positivo e gli ho risolto un grande problema, anche perché mi ha detto che era andata a vedere da un ottico un ausilio del genere e comunque non costava meno di 300-400 euro e faceva più o meno la stessa cosa. Quindi spero che questo video sia utile per chiunque ha problemi di vista di lettura, che con pochi euro riesce a realizzare un supporto veramente utile e adatto appunto a risolvere questi problemi. Se vi è piaciuto il video che vi ho appena mostrato, la realizzazione che ho fatto, vi chiedo cortesemente di mettermi un like e naturalmente se volete, anzi siete benvenuti, potete iscrivervi al mio canale. Grazie e alla prossima realizzazione.